Non guardare, non guardare Ero convinto di trovarla Lo eravamo tutti Che l'avrei trovata io Lo eravamo tutti Pensavo che Lo eravamo tutti Si stesse nascondendo in un cespuglio In una grotta In un agropuglio In un cespuglio In Puglia Che si fosse salvata Che l'avrei trovata E riportata qui Hai qualcosa da dire, Dale? BASTA! Che l'avrei trovata